Che bella! Vuoi di testo sta cosa? Che bellissima! Bella, bella! Mettilo il mio vicino! Che bella! No ma io mi sono emozionata La bambina è innamorata da mia torta Sta velocizzandolo Anche io mi sono emozionata Ha spento queste candele quando è venuta giù No accendi la portagliela Spessato Ma che spessato Menomale che non abbia messo le altre Te lo giuro che quando sono triste a casa me ne accetto un'era E' venuta giù in porta Esprimente in serio Francesca veloce perché mi sento un po' di imbanzo Adesso soffia con te Eeeeeee Perché stiamo morendo smunicati Questa cosa? Suspendite l'ho detto Grazie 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 Grazie